Che cos'è l'amore? Sì, perché forse l'amore è tutto questo, un mix di sentimenti e di emozioni capace di modificare tutto di noi, il nostro carattere, il nostro stato d'animo, perfino il nostro aspetto. L'amore regna fra di noi da sempre, ma nel tempo va incontro a diverse forme d'amore. Amore spirituale, amore platonico, amore terreno. Il mondo è cambiato attraverso l'amore. Esso ha da sempre ispirato poeti, artisti e musicisti. E questo è l'obiettivo di oggi, farvi conoscere l'amore del passato, partendo dalla scuola poetica siciliana, arrivando a William Shakespeare. Ma quindi chi sono stati i primi ad introdurre l'amore nella letteratura italiana? I primi sono stati i siciliani, con la scuola poetica siciliana. Uno dei poeti più famosi è stato Jacopo Lenti, con il suo sonetto Amore e un desiderio che viene da cuore. Ah sì, egli sosteneva che l'amore è un desiderio che viene dal cuore, perché quello vero, appassionato e profondo, nasce solo dagli occhi. Si sente sempre più spesso parlare di amori che nascono sul web e di persone che si innamorano di qualcuno che non si è mai visto. Jacopo Valentini nel 200 diceva invece che non è un amore vero quello che non nasce dalla vista della donna amata. E tu cosa ne pensi? Ve n'è alcuna fiata, o mamatore, senza vedere sonn'ammoramento, ma quell'amor che stringe con furore dalla vista degli occhi al nascimento. Nelle liriche del 200 prevale l'aspetto spirituale dell'amore. Ciò emerge anche nelle poesie del Dolce Stil Nuovo, un movimento letterario in cui la donna è vista come un angelo capace di portare l'uomo a Dio. Tanto gentile e tanto onesta pare la donna mia quando ella altrui saluta, che ogni lingua dei ventre manno muta, e gli occhi non l'ardiscon di guardare, e pare che sia una cosa venuta dal cielo in terra miracol mostrare. Voi che ascoltate rime sparse e suono, inizia così il primo sonetto del canzoniere, una raccolta di sonetti elaborata in 20 anni dal toscano Francesco Petrarca. Possiamo considerare il canzoniere come una sorta di diario dell'anima dove l'autore fa un personale esame di coscienza e riflette su di sé. Voi che ascoltate rime sparse e suono, di quei sospiri onde io nutrivo il cuore, in sul mio primo giovanile errore, quando ero in parte altruomo da quel ch'io sono, ma ben veggio orsì, come al popol tutto, favola fu gran tempo. Di me medesimo meco mi vergogno, e del mio veneggiar vergogna il frutto, e il pentirsi, e il conoscer chiaramente che quanto piace al mondo è breve sogno. Il momento più alto della letteratura amorosa è rappresentato dal quinto canto dell'inverno, in cui Dante parla di Paolo e Francesca. Oh anima che sei benigno, che visitando vai per l'aria perso, noi che teniamo il mondo di sanguigno. Se fosse amico e re dell'universo, noi pregheremmo lui della tua pace, poiché pietà del nostro mal perverso. Amore che col gentile gatto s'apprende, prese costui della bella persona, che mi fu tolta, e il modo ancora m'offende. Da loro ci fu il porta. Quando intesi quella mia offesa, chinai il viso. E tanto il che mi basta perché il poeta mi disse: che pensa? Quando risposi, cominciai: oh lasso, quanti dolci pensieri! Quanto di Dio me lo costerà il doloroso passo? Francesca, i tuoi martiri a lacrimar mi far triste e pio. Ma dimmi, al tempo dei dolci sospiri, a che come concedette amore che conoscessi dubbiosi disiri? Nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice nella miseria, ciò lo sa il tuo dottore, ma sa conoscere la prima radice del nostro amore, hai con tanto affetto, Dio come colui che piange e dice. Lo leggerò un giorno per diletto di Lancillotto come amor lo stinse, solo eravamo senza alcun sospetto, per più fiate gli occhi ci sospinsero la lettura e scolorocci il viso. Ma solo un punto fu quel che ci vinse.
quando leggemmo il disegno viso essere baciato da tanta amante. Questi che mai da me fia diviso, la bocca mi baciò tutta tremante. Galeotto fu il libro e chi lo scrisse, e quel giorno più non mi leggemmo avanti. Mentre per uno spirito questo disse, l'altro piangeva, sì che di pietà di per me, così come morisse, e caddi come colpo morto cade. Quanto è bella giovinezza, che si fugge tuttavia. Chi vuole essere lieto sia, di domani non c'è certezza. Chi vuole essere lieto sia, di domani non c'è certezza. Questo è Bacco e questa è Arianna, belle l'un dell'altro ardenti, perché il tempo fugge inganna, sempre insieme e stan contenti. Queste ninfe ed altre genti sono allegre tuttavia. Chi vuole essere lieto sia, di domani non c'è certezza. Chi vuole essere lieto sia, di domani non c'è certezza. Ciao donne e giovani e amanti, viva Bacco e viva amore. Ciascun suoni, balli e canti, arda che dolcezza al cuore. Non fatica, non dolore, ciò c'ha esser convenzia. Chi vuole essere lieto sia, di domani non c'è certezza. Chi vuole essere lieto sia, di domani non c'è certezza. La storia dell'Orlando Furioso è arrivata fino a noi anche grazie ai pupi siciliani, manufatti di legno che seguono ancora oggi la tradizione sicula. Lasciami la vita, vado a cercare la mia gente. Orlando arriva in un bosco, guarda i tronchi e legge i nomi intrecciati di Angelica e Medoro. Egli non può credere ai suoi occhi e cerca di nascondersi la verità. Giunse ad un rivo che parea cristallo. Girandosi ivi intorno, vide scritti molti arbuscelli in sull'ombrosa riva. Angelica e Medoro, con 100 nodi legati insieme, e in 100 lochi vede. Quante lettere son, tanti son chiodi, coi quali amore il cor gli punge e fiede. Cerca di nascondersi la verità, finché l'oste di una vicina taverna, credendo di alletarlo, gli racconta la bella storia tra la principessa e il fante. A questo punto Orlando, disperato, non può più illudersi e scoppia in un pianto. Questo è l'inizio della follia che lo porterà a spogliarsi dalla sua armatura e a distruggere il luogo che aveva visto nascere l'amore tra Angelica e il giovane Saracino. Pianger mai di gridar non resta, né la notte né il dì si dà mai pace. Tanta rabbia e in tanto furor venne, che rimase offuscato in ogni senso. Ah, l'amore, un sentimento confuso, ricco di emozioni, che può portare alla felicità, alla follia o alla morte. Quest'ultimo è il caso di Romeo e Giulietta, storia scritta nel 600 dal drammaturgo inglese William Shakespeare, molto famoso già ai suoi tempi. Oh Romeo, Romeo, perché sei tu Romeo? Rinnega tuo padre e rifiuta il tuo nome, o se non vorrai, prestami il giuramento, ed io non sarò più una Capuleti. È soltanto il tuo nome ad essermi nemico. Tu saresti te stesso, anche se non fossi più chiamato Montecchi. E poi, cosa c'è in un nome di così importante? Quella che chiamano Rosa con un altro nome profumerebbe ugualmente di buono. Così Romeo, se non fosse più chiamato Romeo, manterrebbe la stessa cara perfezione che possiede. Romeo, dà via il tuo nome e in cambio prendi tutta me stessa. Ti prendo in parola, chiamami soltanto amore, e d'ora in poi non sarò mai più Romeo. Ma tu chi sei, che avanzando nel buio della notte inciampi nei miei segreti pensieri? Non sei tu Romeo ed un Montecchi? Romeo, Montecchi, né l'uno né l'altro, se l'uno e l'altro è a te sgradito. Come sei entrato? Dimmi, e perché? Le mura del giardino sono alte e difficili da scavalcare. Per te, considerato chi sei, questo è il luogo di morte se alcuno dei miei parenti si trova qua. Ma io, con leggere ali d'amore, ho scavalcato questi muri. Amore non conosce limiti di pietra che possano ostacolarne il passo. Se ti scoprono, tu sei morto! Il manto della notte mi protegge, però se tu non mi ami, mi uccidono adesso, perché sarebbe meglio morire per mano loro, ora, piuttosto che vivere solo un secondo senza il tuo amore.